Mi ha amato i soldi! La la la! Aaaaaaah! Perché sono così stupida? What's up a tutti? Benvenuti alla giocherina in questo nuovissimo episodio su Lego Indiana Jones Mi raccomando ragazzi, continuate a sostenere questa serie lasciando un bel like Per il prossimo episodio me ne lasciate almeno 20 La scorsa volta avevamo completato il terzo livello che si chiamava la città del pericolo E ci accingiamo adesso a completare il capitolo 4 che si chiama il pozzo delle anime Andiamo! Siamo qui, sì, in mezzo al deserto, siamo bellissimi imbacuccati Speriamo che nessuno ci veda Eh, salve signori Eh sì? Stiamo pulando, non vede? Spaziamo via la sabbia, signore Ahahahah! Finchia che idioti! Eccolo là, eccolo là Abbiamo trovato il posto, signore e signori Scavate! Tirate, tirate! Aha! Oh! Oh! Che fa? Perché non lo sapesse il nostro caro professor Jones ha la fobia dei serpenti Quindi direi che questo posto proprio gli si addige Nostro caro amico barbuto, qui ci ha buttato risotto Alcuni personaggi hanno delle fobie e si faranno prendere dal panico No, non ho finito di leggere Non è giusto Provo un modo per liberare il sentiero Ricorda le creature più piccole temono il fuoco Eccolo qua, vedete? Come si fa a prendere dal panico Come ho fatto io con i cari ragnazzi in Dark Souls Ecco il libro Prendi il libro Allora, adesso lo troviamo in modo Stai tranquillo Stai tranquillo che tutto si risolve Vai, tiralo Tira... Oh! Ah no, non posso saltare nemmeno In compenso che distruggo tutto per i miei amati soldi! No, sono caduti di sotto! Tu non hai la fobia dei serpenti, è no che non ce l'hai Adesso spingo questi cosi Non so perché E spingo questo coso Per... Ah! La modalità È arrivata Costruisci, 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 costruisci Ah! Adesso farò una cosa fantastica Accenderò questo Grande falò! Ah! Non volevo che crollasse tutto però Diana, adesso ci sei? Sei pronto? Ce la fai? Sei connesso? Aspettate un attimo No, è caduto di sotto! I serpenti se lo so mangiare Ah no, è ancora lì Intanto, scusate, mi prendono i miei soldi Che mi aspettano proprio di diritto Cioè, non ho capito Vabbè, a quanto pare l'unica cosa fattibile è di qua Dove ci sono appunto questi due bottoni Passiamo! Wii! Ma quanto è carino il nostro amico È bellissimo Ha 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 Quel suo turbante Prendi tutto ciò che trovi Oh Come faccio a passare adesso senza farmi ammazzare Ah! Ah! Un serpente! L-l-l-l-l Allora, lì qua ci si... Ah! Vi siete nascosti? Pensavate di sfuggirmi Pensarci di merda Che ce faccio con questo? Un cacchio ce faccio Va bene, vuol dire che andrò di qua Allora Prima scusate, devo prendere i miei Debis Perché piovono serpenti dal tetto? Mi piace proprio spaventare la gente Ma qui ci sono i serpenti Fai qualcosa Ammazzali Spezzali Grazie ti devo la vita Usa il libro per tradurre i simboli Premi B per iniziare Subito Segui la sequenza per scoprire il segreto Uno Due Tre E quattro Pensavate di potermi mettere nel sacco vero? Io sono Indiana Jones Esploratore L'avventuriero più sexy del mondo Andiamo amico Aspetta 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 Che esploriamo un attimino Vediamo che cosa dobbiamo fare Prima di fare una stella cacchio di gane Qui c'è un bottone Credo No non è un bottone Ho detto una cacchiata Questo va qua Dopodiché c'è Non mi piace sto passaggio Prendi Ragni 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 Adesso arriva la mia rifombia Ammazzali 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 E tira qua Dannazione Gira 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 Ok Ammazzali Pensaci tu amico Scusami Ok Ma perché cacchio Li prendi appalate Se non li uccidi Stai lì tre ore Nulle schiacci Adesso Te lo ridico Proprio con calma olimpica Gira sto coso E qui Sono caduta come una polla No No Minchia Chi ti ha detto rimuoverlo Lascialo così Lascialo così Vai Adesso tu girerai questo affare E io salterò Di qua No Minchia Vai No Ma perché sono così stupida Perfetto Che culo Ce l'ho fatta Tutto questo Pesto Blocco Che erano la mia idea Di cosa sia Cosa diavolo Serva Che scoperta Ho fatto Ragazzi Via Ragazzi Di merda Via Ucc Perché ho accoppato lui Vabbè comunque qui c'è Costruisci Costruisci Giusto sopra te Costruisco Togliti dai piedi Indiana Dico io Quale esperto Resertaro Sono io Hai spacca tutto Salla Non aver paura Tesoro Adesso Con questa Che c'è faccia Ah ok La monto qui Adesso Mettila Ok Perfetto Vai Indiana Adesso tocca a te Il lavoro duro Prendilo tu Sto coso Va bene Lo porterò io Perché io Muscolazzi Guarda come salto Il movimento Della gambina Epico Fammi mollare un attimo qua Perché qua è pieno di soldi Pensavate di potervi nascondere Questo coso Dove cacchio Lo metto Prendo prima questa La appoggio qua Ah L'ho rotta Prendo questa La appoggio qua Adesso Mio caro Salla Ti tocca Perché hai lasciato Non ho capito Ok Va lì Esatto L'avevo immaginato Salla sei un inutile Ce lo metto io L'occhio Nella spinge Tieni Ah Il soldo Dammi il soldo Ah Morite Il soldo Ah È tuo Ti appartiene Eccolo qua Bene Andiamo Salla Non c'è più niente da fare qui Proseguiamo Come è grande questo posto Ah È come è pieno di soldini Non merite che esce un ragno gigante Perché me ne vado I bottoncini I bottoncini Yeah Prendiamo prima tutti i bottoni Con calma Non ce ne facciamo sfuggire Nemmeno uno Perché se no mi arrabbio Non mi metterò di cosa serve Questa palla Qua dentro Ah La metto qua la palla Aspetta Eh To Oh Giochiamo a biliardo Ma che Vai Salla Scava Tocca a te Scava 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 Forza Ok Vai indiana Prendila Prendila Vai Adesso tocca di nuovo a te Salla Scava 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 Forza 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 Ok Solo indiana Può tradurre Andiamo a tradurre Geroclefici Ok Uno Due Tre E quattro Non potete competere Con la mia sapienza E nemmeno con la mia avarizia Se proprio la vogliamo dire tutta E adesso che ci faccio Con sta palla io Dove la metto Scusate Che non ho visto altri buchi Io qua intorno Ah C'è uno là sopra Che faccio qua Perché la butti via Non capisco Facca Tutto E questo cosa Perché lo picchia Prendila tu indiana Ma ho capito Che questo non c'ha voglia Di lavorare Sono venuto qua solo a bichellonare Vai Buttala Adesso Sì Yeah Vai Ficca dentro Oh Fermi tutti È lei È l'arca perduta Mazza Pesa Oh Valeria soddisfatta L'indiana Portala su Salla Adesso però Porta su me Oh Harry Potter Che cacchio ci fai qui Ti prendo Ti prendo Mazza Oh Sei un inutile Me la pagherete Maledetti Adesso c'è l'invasione di serpenti Marion Devo Devi aiutarmi Devi collaborare Vai Niana Salta su Yeah Ti tango io Vai Ok Oh Crolla tutto Oddio Ci siamo creati un passaggio Qui ho un libro da prendere Che fai Forza Prendi sto cacchio Perché Già ce l'ho un libro Ce l'ho in tasca Allora andiamo Marion Seguimi Intrepida Nella profondità di questo tempio Pieno di luridi Serpenta Chi ti ha detto Ripazzarmi avanti Salta Marion Oh C'è un tesoro Forza Dondolati più che puoi Marion Conto su di te Sulla tua agilità Cazzellesca Io ci riprovo eh Non mi affiro più Alle tue abilità Perché proprio Sennò qua Siamo freschi Eccoci Ok Marion Sei una schiappa Ok Intanto che rompo tutto Vai le ragnatele Non mi piacciono Eee Grado d'avventuriero Grandioso Aspetta Vabbè che devo proseguire Qua o della Non so Perché è sempre pieno Di ragnatele C'è uno Scheletro Che mi offre Amichevolmente La pala Grazie amico Scava scava Come fa a scavare I mattoni Scava ok Il problema è che Senza Marion Qua non faccio un cacchio Ah ok Perfetto Vieni Marion Appenniti anche tu Come siamo belli Aaaaa Ammazza lì Ammazza lì Che devo fare Con cose qui Della o Qua che c'è Non lo so Vedi Cioè ci sono Diecimila strade Che faccio Eee Di qua allora Da che parte vado Che ne so io Vabbè Ok ci sono degli ingranaggi Da rimettere a posto Intanto che spacco tutto Mi prendo i miei Ah ragni Adesso Prenderò questa leva Me la metterò Esattamente qui E girerò questo coso A vuoto Perché non ci sono ingranaggi Che genio Che sono Costruisci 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 Quelli con una faccia Da ebede Oh la pala Mi serviva Che ci faccio Con sto coso Non ho la minima idea Ok Scusa se te la rubo Di nuovo Però mi serve Scopo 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 Io Pesa Un quintale e mezzo Soddisfazione Di qua Ecco fatto Ok Ammazza che alto Ah ok Questo mi serve Per arrivare qui Che genio Aaaaa Salvami Ma La puta che te pari Io userò il fuoco Userò il fuoco Il fuoco Il fuoco Come hanno detto Che faccio con que Aaaaa Geniale Andiamo adesso Ok Di qua Di qua Ti prego chiudila Grazie No il bottone viola Cos'è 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 Adesso la chiudo io Sono un uomo Perfetto Ho vinto un tesoro Il tesoro lo prendo Perché già Siamo sarei una scema Eh No No Marion Provaci tutti Prego Che è la alleggiatria Di una gazzella Ok Vado Marion Non ti aspetto eh Ciao Grazie Ah Minchia Ah Oh Madonna mia Pensavate di farmi paura Eh No aspetta Non ho ancora finito Di prendere tutti i miei bottoni Eh scusate Benissimo Eccoci qua Questa è tosta Aspetta Aspetta Ecco Siccome me lo immaginavo Tu resta lì Non ti muovere Stupida Hai avuto quello che ti meritavi Ok Questa va qua Adesso giro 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 Perfetto Ci siamo aperti un passaggio E mi toccherà portare questi cosi pesantissimi Fino al nostro caro enigma Intanto che prendo i miei bottoni Qui sempre con la mia Ma hai finito di morire Com'era deficiente Vai Ok E non c'è il libro Erano così prima le cose Di qua Io stavo cercando solo un libro Eh Marion puoi farcela Yeah Salta direttamente a sto buco Come hai fatto ad arrivare qui C'era solo per lei Vai Ok Ecco qua Ah lì c'è un'altra leva Indiana Tesoro Non ce la farò Ecco qua lo sapevo Ce la faremo Tranquilla Marion E allora intanto Scava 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 Ok E cosa dice? Ok Siamo a posto Adesso Ci siamo Perfetto Che cazzo Stop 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 Giusto Aspetta Ah Ok Stavo facendo giusto Eh Costruisci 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 Aspetta Marion Che vado prima di qua Non ce la farò mai Nella vita No Merda Nonnaggia la miseriaccia Ok Scalirò di qua Allora Ecco fatto Benissimo Spingi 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 Oh Oh No Il mio cappello Eccolo Ce l'abbiamo fatta Abbiamo sbloccato Il nostro caro Salla Versione deserta La nostra cara Marion In abito da sera Ma come sei bella Sì Modalità venturiera Di nuovo Yeah E ciò significa Che adesso Arriveranno Un botto Di soldoni Yeah Guarda come Nascinano i mattoncini Abbiamo trovato Ben quattro tesori Oggi Incredibile Ma vero Benissimo ragazzi Oggi siamo riusciti A completare Il capitolo Quattro Il pozzo Delle anime Il capitolo 5 Ci aspetterà Nel prossimo video E si intitola Il seguendo l'arca Quindi direi che questo video Termina qui Ricordo a tutti Con una pagina di facebook Che trovate in descrizione Tutti i link dei miei social Nient'altro da aggiungere Grazie a tutti Un saluto Un bacione A te a tutti Ciurma La giocherina Ciao